Riprendono le attività di pulizia del fiume Solofrone con Cilento Cleanup, i circoli di Torchiara, Alto Cilento e Agropoli di Lega Ambiente e con il forum dei giovani di Agropoli che uniscono le forze per pulirne le sponde e la diacente spiaggia. L'evento è stato patrocinato dal comune di Agropoli che ha fornito sacchi per la raccolta e ha garantito il successivo smaltimento dei rifiuti. In tre ore i 20 volontari hanno raccolto 203 kg di rifiuti di cui la maggior parte plastica e i suoi frammenti ma anche bottiglie di vetro, elettrodomestici e pneumatici. Il luogo era già stato oggetto di pulizia da parte di Cilento Cleanup e del forum dei giovani di Agropoli lo scorso febbraio, intervento in cui vennero raccolti 212 kg di rifiuti. Nonostante i due interventi di pulizia l'aria rimane ancora estremamente contaminata dai rifiuti. Cilento Cleanup e il forum dei giovani di Agropoli si uniscono dunque al coro di Lega Ambiente che da anni segnala ad analisi appurate una grossa quantità di agenti inquinanti e batteri come enterococchi intestinali ed escherichia coli nell'acqua del fiume.